Lui non lo sapeva che andava a finire così, sa? Per dinti. Aia, Serena! Allora, scegli un po' Allora, scegli un po' Una, una, un po' Allora, una, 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 una Una, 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 una E lì, eh, scusi Dopo che abbiamo letto in una bulla Da qua, là, là, là Non metti, non metti Si, scusate Non taglia, anche se ce l'ha tutto uguale Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Grazie a tutti